Benvenuti al fronte, fratello! Benvenuti al fronte, fratello! Benvenuti al fronte, fratello! Benvenuti al fronte, fratello! Inchiodateli su quella posizione, ragazzi! Attaccate! Dategli addosso! Intiodateli su quella posizione, ragazzi! Proversi! Via, via, via! Attaccate! Muovetemi, topi di trincea! Via! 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 Dategli addosso! Ora! Via! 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 Dategli addosso! Ora! Dategli addosso! Ora! Dategli addosso! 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 Ah! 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 Attaccate! L'ho preso uno, ragazzi! Uno! Scami! Ah! Ah! Keiner weniger! Stattadel, bitte auf Deckung! Mi ha preso uno! ...su quella posizione, ragazzi! Bravete, bitte! Pincea! Stattadel! Pincea! Jaa! seem impressed! Você va danno inStar! Está peristaa! investment L'avete vinto, abiti trincea! Dategli addosso, ora! L'avete vinto, abiti trincea! L'avete vinto, abiti trincea! Ragazzi! L'avete vinto, abiti trincea! L'avete vinto, abiti trincea! L'avete vinto, abiti trincea! L'avete vinto, abiti trincea! Abiti trincea! E' andato! Carica! E' caduto! Abiti trincea! Abiti trincea! Abiti trincea! Abiti trincea! Abiti trincea! Abiti trincea! Ah! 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 Infiodateli su quella posizione, ragazzi! Ragazzi! Ah! Ah! Vada posizione, ragazzi! Yeah! No! Dola! Dola! Oh! Ah, f***a di... Non l'avete visto! Di trinchea! Troverti! Scarico! Prepa, crucco bastardo! Vieno a guardar dentro tutta la battaglia! Prese uno! Avanti! Avanti! Guardate le mie spalle! È caduto! È caduto! Ricarico! Avanti! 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 Su uno, ragazzi! Avanti! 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 Buon appetito! Fuoco! I piedi stanno arrivando!